Benvenuti a questo appuntamento di Rientro a Cagliari. Siamo molto felici di battezzare la nuova fatica letteraria di Francesca Spano. Vi chiedo subito un applauso perché non stiamo subito il ghiaccio. Il corpo sbagliato, edito dal Maestrale. Sono molto grata anche nei confronti di Alessandra Ghiani e Camilla Soro che dialogheranno con Francesca, alla Fondazione Sardegna che ci ospita e all'associazione ASCOP che è partner di questo evento. Lascio la parola a Tina Alessandra Ghiani e Francesca e Camilla. Grazie. Buonasera a tutte e tutti. Sarebbe fin troppo facile fare la battuta sul giorno di grasso, visto che parleremo anche di grasso, soprattutto di grasso corporeo e di obesità, però più che altro abbiamo scelto questa data perché oggi è la giornata mondiale sull'obesità e il romanzo di Francesca parla proprio di questo, del difficile percorso di Cecilia, la protagonista, che racconta la sua storia in prima persona e che con te ha tante cose in comune, poi ci racconterai. È un difficile percorso fatto di vessazioni, umiliazioni, di tanta sofferenza che poi la inducono ad affrontare un delicato intervento chirurgico, in particolare un intervento di chirurgia bariatrica. Io comincerei proprio da questo, Francesca. Intanto spiegaci in che cosa consiste l'intervento di chirurgia bariatrica, perché sei così informata e raccontaci un po' di Cecilia e delle cose che ha dovuto subire che poi l'hanno portata a questa decisione. Buonasera a tutti. Aspetta, ecco, devo farmi riconoscere. Secondo me è l'ansia che ha attivato il microfono. Dici? Ma io perché? Ti risulta che sono una persona ansiosa? Un giorno sì, un giorno no. Allora, buonasera a tutti, è difficile. Io aspetta, mi devo cercare di fare. La domanda che mi hai fatto mi sa un po' di interrogazione perché lì in seconda fila ci sono coloro che mi hanno operato e mi hanno operato anche Cecilia, quindi se sbaglio qualche termine dopo è fatta. E allora stai attenta, mi raccomando. Allora, la chirurgia bariatrica è un intervento chirurgico che cura l'obesità quando l'obesità è patologica. Io conosco bene il percorso perché io 10 anni fa ho fatto il primo intervento, ho perso 50 kg, poi un'acciuga non lo sarò mai, come dice qualcuno che c'è lì, dottor Pintus, accontentati dei risultati che hai ottenuto, l'importante è non... però appunto Cecilia è una ragazza che tra i 30 e i 40 anni a un certo punto decide di dire basta dopo una vita passata a sentirsi inferiore a causa di un peso, di un corpo sbagliato che non riconosceva. E a un certo punto Cecilia decide di farsi visitare da un medico perché dopo varie vessazioni, umiliazioni, prese in giro, finalmente qualcuno le dice ma perché non hai mai pensato all'intervento? Intervento che, giova a dirlo, non è un intervento di chirurgia estetica, assolutamente, non è nemmeno una bacchetta magica. Come ama dire il dottor Moroni, l'intervento cura il peso, non cura l'obesità, perché tant'è che a Grozzo, che è uno dei centri d'eccellenza, c'era quando l'ho fatto io, c'è tuttora un'equipe multidisciplinare. Io sono stata 20 mesi di percorso prima che mi dicessero puoi fare l'intervento. E quindi Cecilia finalmente incontra un medico che le dice lei ha una patologia e da lì inizia tutto il suo percorso, però a un certo punto finalmente si riconosce davanti allo specchio, ha il corpo che ha sempre sognato, si sente normale, non è magra, si sente normale, però chissà cosa succede.
Ho risposto? Hai risposto. Intanto adesso ti portiamo per bene. Facciamo una testa proprio così. Come viene lì? Come viene lì? Allora, intanto buonasera a tutte e a tutti. Io ne approfitto, non aspetta mai fare ringraziamenti oggi ovviamente, però voglio ringraziare Francesca che per la seconda volta, perché forse non ne ha avuto abbastanza, mi chiede di accompagnarla in una presentazione di un suo libro. Per me è sempre una grande emozione e un grande onore, perché io ho sempre detto una cosa sui libri di Francesca, infatti al di là del corpo sbagliato vi invito a leggere anche il libro precedente che ha scritto, il libro precedente a questo. Francesca scrive dei libri che hanno molto della sua storia, quindi sembra che scriva di se stessa, ma in realtà scrive libri che nel momento in cui sono conclusi sono la storia di tutti noi. Ora voi vi chiederete, no, come può essere una storia che racconta di un percorso di chirurgia bariatrica essere la mia storia, se non è la vostra, se voi non avete mai avuto magari problemi di peso. In realtà questo libro non è un trattato tecnico su che cosa sia la chirurgia bariatrica, questo libro parla di una trasformazione, di un desiderio profondo di trasformazione, di quel momento della vita in cui noi siamo posti di fronte alla decisione di dover fare una fatica profonda, uno sforzo profondo, attraversare un momento di grande dolore per riuscire a trasformarci. E questa cosa è comune in realtà a tutti e a tutte, e parla anche di dipendenze nei confronti del cibo che portano ad avere un atteggiamento sbagliato nel nutrimento e quindi poi in quello che accade al proprio corpo, ma anche di una dipendenza che continua anche dopo il cibo, perché come diceva Francesca, suggerito dai chirurghi, la chirurgia bariatrica guarisce il peso ma non guarisce l'obesità, non guarisce quell'atteggiamento tossico nei confronti di una necessità di amore, che forse Cecilia a un certo punto passa al cibo, lo risolve il problema col cibo, ma lo riporta, lo trasforma in un problema relativo all'amore, al desiderio, all'affettività, alla necessità di essere conosciuta e riconosciuta per quello che è. Cosa succede a questa ragazza? Allora, succede che in realtà Cecilia, più che risolvere il problema col cibo, lo riconosce, quindi conosce i meccanismi e ha degli strumenti, quindi è più facile, non che sia molto, cioè che sia semplice, però rispetto a prima, quando non riusciva, che per non mangiare doveva chiudersi in camera, sa quali sono i momenti, quindi impara magari a fare la spesa in un certo modo, impara per esempio nel periodo del Covid, quando ordina la spesa a domicilio, sta molto attenta a cosa non comprare, perché sa che se ce li ha è fatta, anche se ha perso 50 kg. Purtroppo la stessa cosa non succede per quanto riguarda i sentimenti, perché comunque Cecilia, come tutte le persone che non si accettano, che fin da bambine si sentono inferiori agli altri, ha un problema di affettività e quindi di dipendenza, perché ha bisogno che l'altro le riconosca quello che non si sa riconoscere lei, finisce in una storia tossica. Per la prima volta nella vita incontra un uomo che le dice continuamente sei bellissima, ma glielo dice proprio continuamente, e lei diventa proprio dipendente da questo. Però a un certo punto quest'uomo che l'accetta, non voglio fare spoiler, quindi che l'accetta, che la vuole, proprio la desidera per com'è esteticamente, un giorno le dice però la tua fragilità non mi piace, quindi lei dice porca miseria, ho fatto tanto e poi c'è ancora una volta una parte di me che non piace. Io che ho sempre pensato che dal punto di vista caratteriale, dal punto di vista anche empatico, fossi una persona piacevole, il problema però che era nascosta dal grasso, oggi si trova questo, cioè mi sento dire questo e crolla. A un certo punto crolla. Posso solo una cosa, hai detto che a un certo punto quest'uomo inizia a dirle sei bellissima, lei è quasi drogata, no? Da questa meraviglia di sentire quasi.
drogata da questa meraviglia di sentirsi gratificata nel corpo. Praticamente questo vuole fare love bombing, no? Inizia questa relazione. Io ti faccio una domanda brevissima, poi ti passo la palla ad Alessandra. Il cibo ti fa love bombing in qualche modo? Il cibo te lo fa nel momento in cui lo stai mangiando, un minuto dopo sei già pentita. Quindi ti fa, cioè il cibo riempie un vuoto, poi c'è ovviamente anche i disturbi alimentari sono di diverso tipo. Per esempio Cecilia è affetta da binge eating, cioè mangia schifezze, poi ci sono vari tipi, ma ripeto, con loro seduti lì ho paura di sbagliare con i termini, perché poi mi dicono bella paziente. Poi loro tra l'altro tutti loro hanno anche partecipato alla stesura del romanzo, perché ovviamente ho chiesto consulenza. Quindi lei si sentiva gratificata dal mangiare certe cose, colmavano un vuoto. Tra l'altro Cecilia mangiava di nascosto, prima dell'intervento mangiava di nascosto, perché se non ti vedono mangiare, cioè purtroppo una delle prime scene del romanzo vediamo Cecilia bambina che si nasconde per mangiare le merendine, perché magari un momento prima era stata presa in giro, e il mangiare di nascosto ha portato Cecilia a rifugiarsi nel binge eating, anche perché non è che puoi mangiare una bistecca di nascosto, puoi mangiare le cose facili, quelle cose che spariscono subito. Una vita travagliata quella di Cecilia, perché fin da piccola l'hai appena accennato, quindi diciamo che la sua sofferenza comincia fin dall'infanzia, quindi quando cerca di essere accettata dai suoi amici, dagli amichetti, dai compagni di scuola, eccetera, invece si sente continuamente rifiutata. Mi ha colpito molto la cattiveria che c'è proprio è trasversale nel tuo romanzo, nel senso che abbraccia tutte le età, da quando Cecilia era piccola fino a quando diventa comunque adulta, prima dell'intervento di chirurgia e poi le cure di peso. Ecco, io vorrei che, anche se poi lo leggerete nel romanzo, che ci raccontassi qualcosa di questo, perché secondo me dirlo così a parole semplici come quelle che sto usando io, che poi ci sono stati veramente dei commenti molto cattivi, dice e non dice. E invece quando leggerete il romanzo vi renderete conto di quanto profonda sia quella cattiveria e di quanto male possa fare. Un episodio tuo o di Cecilia, non so, raccontaci un episodio per darci un'idea. Allora, episodi nel romanzo ce ne sono diversi, potrei dire che sono inventati, però proprio quegli episodi, nessuno di quegli episodi sono inventati, sono tutti veri. Adesso racconto un aneddoto. Io, lo sapete, lavoro in un centro di violenza e le mie colleghe del centro di violenza, che tra l'altro anche loro sono in sala, perché siccome tutti sanno che ho bisogno di supporto, loro mi dovranno presentare un pronto soccorso. Abbiamo tutto. Se mi sento male ci sono tutti, c'è tutto. Non posso dire sono psicologi moltissimi, chirurghi, dietologo, c'è tutto. Giudice, avvocato, c'è di tutto qua. Qualsiasi categoria tu vuoi chiedere c'è. Ufficiali dei carabinieri, ufficiali della Guardia di Finanza, c'è tutto. Allora, a un certo punto le mie colleghe mi hanno detto: ma l'episodio del fico d'India è vero? E io sì, è vero. Però io quando ho scritto quell'episodio, eppure è un episodio molto doloroso, nel momento in cui lo scrivevo mi veniva da sorridere, perché dicevo, porca miseria, ma come hai fatto tu a credere che per poter essere accettata dovessi leccare un fico d'India? Quindi immaginate questa bambina che per farsi accettare da un gruppo di amichetti le dicono che deve leccare un fico d'India e lei lo fa. Immaginatevi che cosa succede, perché un fico d'India, anche se
non ha le spine che spuntano, ci sono le altre. Quindi è un episodio. Per rispondere alla tua domanda sulla cattiveria, io credo che se intervistiamo un campione di 20 persone, di quelle che fanno battute sul grasso, sull'obesità, io penso che il 90% ti dice ma si scherza, perché? Io tante volte ho riso di cose che invece avrei voluto veramente dare un pugno, lo so, non si dice, però è così. Perché se no passavi per permaloso, passavi però io quello che dico a una persona che ha un altro tipo di patologia, le cose che si sentono dire gli obesi, la cattiveria, il problema è la consapevolezza. Io ho deciso di scrivere questo romanzo a maggio del 2022. Lo racconto perché tra l'altro è un episodio che il dottor Pintus mi aveva chiesto se volevo testimoniare sullo stigma legato all'obesità in un convegno di medici. E così ho fatto. Ecco, durante quel convegno ho visto la reazione, c'erano anche professori universitari, giusto, da tutta Italia. Ho visto la reazione, sembravano quasi che quello che stavo raccontando io a loro non si fossero mai resi conto. Quindi ho detto, ma se non lo sanno dei medici, a parte i medici che ogni giorno hanno a che fare con gli obesi, figuriamoci le persone. Allora ho deciso di raccontare questa storia. Solo una cosa veloce, ma come hai fatto poi a togliere le spine? Scusate, non è per fare una facile battuta, però chiunque abbia preso una moficolina sa cosa significa, quindi Guarda, allora, la cosa assurda è che non mi ricordo, forse avevo 8-9 anni, non mi ricordo cosa so, la reazione di mia mamma, che ovviamente ai bambini ha detto di tutto, poi dopo a me a casa mi ha detto quindi, però forse con qualche pomata, non mi ricordo, ci dice proprio l'oblio. Ascolta, tu, ricollegandomi adesso al discorso della cattiveria, tu a un certo punto nel libro racconti come le persone obese vengano spesso, come dire, l'obesità venga associata alla stupidità, all'incapacità di gestirsi, l'incapacità di controllarsi, quindi l'approccio che le persone hanno con le persone in sovrappeso è sempre un approccio negativo. A un certo punto dice i cattivi sono grassi, i buoni sono magri. Ti voglio fare una domanda leggermente provocatoria. Questo è totalmente vero così com'è? Nel senso, c'è un pregiudizio enorme di chi guarda o c'è anche una sorta di paura di farsi vedere realmente all'esterno e quindi ci si rappresenta all'esterno per quello che ci si aspetta che le persone ci percepiscano? Questo è un po' Marzullo, non so se era la seconda volta. Un po' entrambe le cose, nel senso che appunto come dico nel romanzo, per esempio le sorellastre di Cenerentola sono ciccione, sono cattive, un po' è vero, il grasso stupido è una cosa che si pensa molto e io posso dire che la mia vita, cioè la percezione che gli altri avevano di me, ma anche quella che ho io, però adesso sto rispondendo alla prima parte, è cambiata totalmente da quando io sono dimagrita. Cioè in tribunale ho visto da così a così. Mi è capitato una volta che una collega si è avvicinata e mi ha detto no, non ho più visto tua sorella, quella grassa, un po' stupidina. Ho detto guarda, io sorelle non ho, ero io. Però questa cosa è successa. Poi è vero che quando hai un corpo che non ti rappresenta e che non riesci, perché poi Cecilia come me, come tanti che sono in questa sala, hanno avuto un metabolismo totalmente rovinato dalle continue diete fallite.
Quindi è ovvio che quando hai un corpo così già ti rapporti agli altri, già quasi chiedendo scusa di esserci, di esistere. Nel romanzo viene raccontato un episodio che quando è la prima volta che Cecilia si rapporta con un gruppo di obesi, proprio che anche loro devono fare l'intervento, e per lei è devastante, perché è come vedersi una volta allo specchio. Per lei è un'esperienza devastante, ma è stato proprio il punto di svolta per lei, perché da lì ha detto non sono sola e ce la devo fare. Non so se ho risposto alla tua domanda. Sì, hai risposto, anche se c'è un pezzo che è quello che poi in realtà mi incuriosisce. Adesso faccio un esempio che non c'entra assolutamente niente e me ne rendo conto. Io ho sempre avuto un rapporto molto conflittuale con mia madre, ci amiamo moltissimo, spero che non ci sia nessuno che conosca mia madre in questa sala, però ho sempre avuto un rapporto conflittuale, ci amiamo moltissimo, però un rapporto conflittuale. E io ho sempre avuto la sensazione che mia madre mi trattasse un po' come se fosse un po' scema, no? Un po' di quella a cui non si chiede l'opinione, non si chiede un parere. Nel momento in cui io ho raggiunto il mio obiettivo della mia vita, la cosa è cambiata. Quindi adesso se c'è un problema, se c'è qualcosa, o anche semplicemente una curiosità di qualcosa che accade nel mondo, mia mamma prende il telefono e mi chiede un parere a me. Questa cosa è cambiata nel momento in cui lei è come se avesse avuto la certificazione che non lei ma gli altri all'esterno mi avessero riconosciuto un ruolo. Non so se sto parlando di un meccanismo che è folle, ovviamente. Quindi la domanda è tutta la parte relativa alla prima impressione, tutta quella io la capisco, però mi chiedo, perché a volte io me lo chiedo anche nei confronti di mia madre è fuori di testa o sono io che ho raggiunto una certa, come dire, consapevolezza o fiducia in me stessa per cui alla fine mi presento in un modo che mi viene riconosciuto. Non so se sì, è chiarissimo, è assolutamente, sono entrambe le cose, perché lei ha visto all'esterno che appunto tu sei stata, sei riconosciuta, ma allo stesso tempo ha visto in te che sei tu la prima che ti riconosce. Era questo, quindi è ovvio che il problema che succede a Cecilia, perché poi ovviamente dovete leggere il romanzo, però Cecilia non è che una volta che diventa magra diventa donna di successo, eccetera, eccetera, però Cecilia a un certo punto si rende conto che è lei quella che non si ama. Si guarda allo specchio e dice è quella la persona che non mi ama, la prima che non ha fiducia in Cecilia, ma Cecilia non si ama perché ha una vita, anche Cecilia ha un rapporto conflittuale con la madre, cioè c'è un rapporto di amore infinito tra Cecilia e la madre, ma c'è un rapporto perché Cecilia si sente molto controllata dalla madre, sembra sempre che la madre poi alla fine si scopre che tra loro c'è un serio problema di comunicazione alla fine, che può essere magari anche nel tuo caso o nel caso di secondo me chiunque qua in questa sala ha qualcuno di vicino, perché non è che l'amore ci rende tutti belli, che riusciamo a rapportarci, no, per niente, se no non ci sarebbe lavoro per gli psicologi. Senti, abbiamo parlato di relazioni e anche di come appunto Cecilia si è rapportata ai suoi compagni, ai suoi amici, alle persone che ha incontrato nel corso della vita fin da quando era piccola, ma c'è un altro aspetto che fa parte di questo stigma del grasso e che non è solo personale, quindi nel rapporto tra due o più persone, ma anche proprio sociale. È una cosa che tu dici anche nel libro, ma che poi chiunque abbia avuto a che fare o abbia a che fare con il sovrappeso, io ne sono un esempio, ha difficoltà molto spesso a trovare un abbigliamento adeguato che non sembri l'abbigliamento della Befana, cioè uno non pretende di mettersi, non lo so, il super abito fighissimo, passatemi il termine, però ecco di avere comunque una certa scelta. E questo è cambiato nel tempo, perché le taglie non corrispondono più a quelle che erano prima. Ci dici qualcosa a riguardo? Ecco, e voglio dire, perché secondo te si è arrivati a questo? Perché si deve per forza
ci si deve per forza concentrare su un corpo magro e quindi dedicarsi solo ed esclusivamente a quello. Allora, secondo me, almeno da quello che ho visto io, quando ero ragazzina io era anche peggio, perché almeno adesso c'è qualche marchio di tipo H&M eccetera che taglie qualcosa di carino per taglie più ce l'ha. Quando ero ragazzina io ero costretta ad andare a comprare cose Elena Miru, a parte che costavano un sacco di soldi, ma ne erano per signore. Adesso un po' meglio. Poi anche lì io racconto un episodio perché Cecilia, nonostante abbia perso tanto peso, continua ad andare a comprare gli abiti nei negozi per dargli comode e ci rimane male quando la commessa le dice qui per lei non abbiamo niente, lei dice ancora, non so se si rende conto perché continua comunque e l'abbigliamento. E questo è successo anche a te? Certo. Sì, anzi a me è successo peggio, perché io lì racconto di Cecilia che se ne va. Io, siccome chi mi conosce sa che non ho un carattere molto dolce quando mi arrabbio, continuavo a dire ma a lei dovrebbero licenziare in realtà. Poi la persona che era con me, che credo che sia in sala, a un certo punto diceva no, guarda che ti sta dicendo il contrario, guarda che ti sta dicendo che è troppo grande per te, cerca di comportarti bene. Quindi sì, mi è successo. Lì ci sono tante cose che non sono successe, ma ce ne sono tante che sono successe. Per esempio non è successa la storia della dipendenza affettiva, ma credo che nessuno di voi sia mai successo. Penso che non esista un seggio nella vita di nessuna donna. Cioè che seggio c'è nella vita di tutti. Un seggio c'è nella vita di tutti. Anche nella mia no. Nella mia c'è solo Ulisse. C'è Ulisse che ha lo sguardo basso, fa finta di non capire il riferimento. Non me lo mettete in imbarazzo. Comunque a proposito di questa cosa, oggi ho scoperto che Mango, per esempio, arriva fino alla pagina 54, ma in negozio, per regole di negozio, vende solo fino alla 48. Quindi fino alla 48 la vende in negozio, oltre la puoi comprare soltanto online. Sembra che voglia dire, guarda, forse ti accontento ma non osare entrare nel mio negozio. Però non te la puoi misurare. Esatto, è veramente una questione, una cosa tremenda. Prima hai detto una cosa molto interessante, prima hai detto che c'è un momento in cui Cecilia perde tutto il peso, sembra essere diventata una donna di successo, anzi diventa una donna di successo, fa un lavoro particolare, divertente, brillante, inizia ad avere un intorno molto stimolante, molto gratificante, poi piano piano questo inizio di rivoluzione che sembra portarla ad una vita straordinaria inizia forse appunto a causa anche di tossicità affettiva in generale, inizia pian piano a sgretolarsi finché lei a un certo punto si dice sono la stessa persona di 50 kg fa, il mio corpo è cambiato ma io sono la stessa persona di 50 kg fa. Quindi la domanda che vorrei farti è, a volte, non so se questo sia il caso di Cecilia, però a volte quando noi dobbiamo fare queste grandi rivoluzioni per cambiare completamente le nostre vite, perché siamo in un momento di stallo, perché stiamo naufragando e quindi è arrivato il momento di cambiare qualcosa, rischiamo di convincerci, un po' per non guardarci veramente dentro totalmente e profondamente, di individuare un'unica cosa macroscopica, come se quella cosa fosse realmente la causa di tutti i nostri problemi, no? Magari per esempio un sintomo di tanti altri problemi, oppure semplicemente ci concentriamo solo su quello perché non abbiamo il coraggio di guardarci dentro. In realtà Cecilia risolve un problema, ma poi deve capire che la vera rivoluzione la deve fare dentro di sé. Sì, allora assolutamente hai ragione, perché spesso appunto ci focalizziamo su un problema ed è quello che fa Cecilia. Il problema è che Cecilia cosa fa? Presa dalla sua nuova vita bellissima, si dimentica quello che i medici le avevano detto, cioè mi raccomando,
il percorso deve continuare, quando c'è qualcosa che non va deve venire, perché nessuno ci dice, non ce lo c'è, nessuno ci dice una volta che hai perso peso è finita. No, te lo dicono finché, anzi, non dovrebbe diventare un mantra. Cecilia a un certo punto si dimentica, quindi in un momento che sembra tutto bello, sembra quasi che decida di autoboicottarsi perché implode, perché io credo che la causa della discesa agli inferi di Cecilia non è tanto l'incontro con il famoso Sergio, ma almeno secondo me come autrice in realtà è un qualcosa che lei va a cercarsi, cioè finisce in una storia, perché poi alla fine quella storia vista da fuori credo che una persona che ha letto il libro, che mi sa che qua Valeria Pecora mi ha detto appena conosciuto me, perché mi scriveva i commenti, ha conosciuto Sergio, si capisce subito che è uno stronzo, si può dire stronzo. Quindi si capiva da subito, eppure lei ci si infila, quindi è un qualcosa che si va a cercare come quando si buttava dentro il frigorifero. Quindi lei dimentica che i problemi ce li aveva ancora. E invece di continuare il percorso si butta in questa vita bellissima e si perde, rischia di finire male, magari finisce male, se non posso dire altro, se non poi faccio schifo. Ma c'è qualcosa che riguarda Cecilia, riguarda tutti noi, per cui in qualche modo ci convinciamo sempre che i grandi amori siano delle grandi battaglie, delle lotte intestine, e non riusciamo invece a comprendere la bellezza della facilità. Nessuno ci insegna che l'amore dovrebbe essere, ed è la Ma non cosa ce lo più facile insegnerà del nessuno, mondo. neanche i bambini, neanche. Secondo me un po' per quanto riguarda Cecilia, ma anche per quanto riguarda me, il dramma è un po' nella letteratura, nelle canzoni, perché anche i famosi poeti e i cantautori mica scrivono quando sono contenti, scrivono. Quindi secondo me si parte da questo. Poi da poco sentivo mie nipotine che parlavano, mi piace un bambino veramente idiota, però tu vai e glielo dici, ma tanto sai che anche se glielo dici che quello è cretino, che tratta male, non è inutile. Secondo me quello proprio è una cosa che non riusciremo mai a scardinare. No, non riusciamo a scardinare, e Cecilia appunto, se lo dice, forse è per quello, ha sempre drammatizzato le sue storie. Quindi al di là del peso, secondo me ha avuto questa cosa sempre dell'amore e dramma, e secondo me è colpa della letteratura, del cinema. Sì, vabbè. Facciamo che sia così. Io chiederei adesso a Laura Fortuna di raggiungerci per leggere un brano dal romanzo di Francesca. Il lunedì, l'unico giorno in cui non lavoro, lo dedico al volontariato. La mattina la trascorro con Carla e Stefania in ospedale per dare qualcosa agli altri. Oggi però, quando arrivo negli ambulatori, c'è un clima strano. E per un attimo penso sia dovuto al mio ritardo, per me è un fatto eccezionale. Ben presto realizzo che il motivo è un altro. Nel nord Italia è morta una giovane donna dopo un bypass gastrico. La notizia agita i pazienti in attesa, come è comprensibile, ma è la rabbia malcelata di Stefania e Carla a lasciarmi perplessa. Poi Stefi mi spiega. Leggi i commenti su Facebook, la gente non capisce un cazzo. Pensa che il nostro intervento sia roba da vanitosi, come la chirurgia estetica. Non mi bastasse Facebook, inizio a navigare tra i siti che riportano la notizia e lo sgomento aumenta di fronte all'ennesima conferma della superficialità e dell'ignoranza con cui in Italia si parla dei problemi legati all'obesità.
I media sguazzano letteralmente quando devono occuparsi di vicende tragiche come questa, azzannate e dilaniate come solo i piranha sono capaci di fare quando aggrediscono una preda inerme. Seminare il panico, snocciolando i numeri dei decessi post-intervento e non fare informazione sembra essere la vera missione di certi giornalisti, e non importa se ogni anno in Italia tanti, troppi malati perdono la vita agognando cure dignitose o un'esistenza normale che solo la chirurgia bariatrica potrebbe consentire. A nessuno sembra interessare qual era il desiderio delle persone decedute, chi erano, perché si sono sottoposti all'intervento pur sapendo a cosa sarebbero potuti andare incontro. Solo per dimagrire, come urlano i titoli degli articoli, quasi che quel desiderio fosse un peccato veniale o un capriccio. Certo, chiedevano anche quello, ma soprattutto chiedevano di tornare in salute, di giocare coi figli, di dormire senza apnee, di poter indossare una minigonna, di passeggiare senza temere derisioni. L'indignazione travolge anche me e dilaga nella chat WhatsApp delle volontarie. Gabri propone di fare una nota da postare nel gruppo Facebook e l'idea viene accolta positivamente da tutte. Io vengo incaricata di metterla nero su bianco. Ecco, questa idea mi piace meno. Ci provo a tirarmi indietro, non so se sono all'altezza, non so se riuscirò a mantenere la giusta lucidità, ma le mie colleghe volontarie sono irremovibili. Sostengono che sono l'unica a essere laureata e a saper scrivere. Il mio tentativo di resistenza si infrange con la loro tenacia e la mia naturale incapacità di dire no. Mi metto al PC e inizio a scrivere. Decidere di affrontare un intervento di chirurgia bariatrica è un passo difficile, non è certo una scorciatoia. Ci si arriva dopo anni di sofferenze fisiche, ma soprattutto psicologiche, che ti portano a riconoscere come fratello o sorella chi vive o ha vissuto la tua stessa condizione. Si crea un legame anche con chi non si conosce. Le lacrime iniziano a gonfiarmi gli occhi, proseguo a digitare con una mano e con l'altra tengo il Kleenex con cui mi asciugo il viso. Ieri è morta una giovane donna, obesa di 3° grado, e la si definisce paffuta, robusta, sovrappeso. Ma vi rendete conto della vostra ipocrisia? Nei commenti, negli articoli, in televisione, la chiamate così, ma chissà quante volte per strada, nella sua classe, perfino in famiglia, è stata apostrofata come cicciona. Mi sembra già di sentire i commenti che appariranno sotto questo post. Ma cicciona non è un'offesa, semplicemente non sapete accettare lo scherzo. Quante volte me lo sono sentita dire. Noi ammiriamo il coraggio e l'amore di questa donna e mamma che ha sfidato tutto per un sogno, quello di una vita normale. Non si è sottoposta a un trattamento estetico, voleva salvarsi la vita. E noi sì che sappiamo di che cosa stiamo parlando, perché noi siamo state quella donna, siamo state anche noi un'obesa con un peso grande come il suo. Non tollereremo che si muoia 2 volte, non permetteremo che trasmissioni spazzatura spezzino i nostri sogni. Chiediamo a gran voce il riconoscimento dell'obesità come malattia e la dignità della cura e pretendiamo notizie che informino e non strumentalizzino. Non permetteremo che faccia più rumore un albero che cade di una foresta che cresce. La chirurgia bariatrica è una cura e non va classificata come ultima spiaggia, per cui dopo aver tentato 1000 strade è la sola possibilità di salvarsi la vita. Esistono validissimi centri di eccellenza, esiste un approccio multidisciplinare al problema e bisogna farli conoscere, parlarne, ma nei giusti termini, con i giusti toni, con il giusto rispetto. Non permettete a nessuno di
di dirvi accettati per quello che sei, perché a nessun vero malato si direbbe mai non curarti, accetta la tua malattia. Il nodo è questo: finché l'obesità non assumerà la dignità di malattia, saremo prede di sciacalli, come sta accadendo oggi. Sto singhiozzando quando termino la scrittura. Mi ha fatto male scrivere questo messaggio, perché per quanto ogni sillaba, ogni verbo e ogni virgola siano ciò che penso, mi rimane in bocca il retrogusto amaro della giustificazione. E giustificarsi significa ammettere una colpa ancora una volta. Grazie Laura. Poiché il tempo a nostra disposizione è quasi arrivato alla fine, c'è l'ultima domanda a Camilla, però ti chiederei di spendere qualche parola sull'importanza del volontariato, perché qui tra l'altro sono presenti le volontarie dell'ASCOP, e per il resto credo che la lettura abbia davvero comunicato tanto su quello che significa affrontare un intervento di chirurgia bariatrica e quindi anche su tutto quello che invece si dovrebbe tanti colleghi, giornalisti dovrebbero evitare, non solo giornalisti ovviamente, ma in generale le persone prima di puntare il dito dovrebbero cercare di capire che cosa spinge ad affrontare un percorso così difficile, e quando leggete il romanzo veramente capirete un po' più a fondo quanto davvero sia complesso arrivare anche solo a quella decisione e poi affrontare tutto quello che viene dopo. Qualche parola sull'ASCOP, sulle volontarie? Io quasi quasi per rispondere non dillo perché io sarei emozionata. No, loro no. No. Posso fare una cosa a te? Dottor Moro, mi vuoi rispondere tu su che cos'è l'ASCOP? Perché io non ce la faccio. Però prima, mentre vieni qua, voglio dire, visto che c'è Camilla e altri politici in sala, quando riconosciamo l'obesità come patologia, perché gli obesi non hanno diritto all'esenzione, e tutto quanto visto che ci siamo, visto che ci siete, no, va bene, raccogliamo la provocazione e portiamo a casa, cerchiamo di farne qualcosa. Innanzitutto fatemi fare i complimenti a te Francesca, ai colleghi che hanno intervistato. È stata una bellissima storia sulle diversità e in questo periodo in cui vanno di moda i superboni biondi ottantenni, credo che queste occasioni si debbano moltiplicare, perché quello stigma di cui stiamo parlando aumenterà in maniera indicibile. Già Milley, avete visto quello che ha detto, no? Cioè che i diversi si possono apostrofare come cretino, imbecille, ritardato, non voglio far lunga. Periodi difficili. Comunque uno lo pensi politicamente. L'ASCOP è un'associazione di volontariato, associazione sarda contro l'obesità patologica, che è nata per dare supporto a chi iniziava un percorso che era obiettivamente molti anni fa difficile, perché lo stigma non è solo quello dei bambini che offendono il coetaneo. Voi mi scuserete, lo stigma è quello dei giornalisti che parlano degli obesi come deficienti, lo stigma è quello dei politici che dopo in Italia il primo intervento di chirurgia bariatrica del 1976, ancora quando si parla di obesità si girano dall'altra parte, sorrisi davanti e poi si girano, perché è un problema che non li riguarda. Quindi io credo che l'ASCOP abbia giocato un ruolo fondamentale nell'implementazione della chirurgia bariatrica a Cagliari. Io ho avuto la fortuna
la sfortuna di fondare la chirurgia bariatrica alla fine degli anni 90 a Iglesias, poi sono venuto a Cagliari all'ospedale Marino e poi al Brozzo, e devo dire che senza l'ASCOP questo percorso per noi chirurghi, per gli psicologi, per gli internisti sarebbe stato molto più difficile. È stato difficile, ma senza di loro sarebbe stato più complesso. Io ripetutamente ripeto e manifesto una grande stima per loro, perché inoltre, ormai quanti anni sono? 20 anni, Gabriele, dove sei? Quanti sono? Dal 2009. Dal 2009 che l'abbiamo fondata, e quindi e sono sempre disponibili, sono sempre lì quando si fa ambulatorio, sono sempre lì quando c'è bisogno, sono sempre lì nelle manifestazioni, e sono convinto che abbiano un ruolo importante, come forse più di noi chirurghi, psicologi e dietologi. Credo di aver detto con affetto quello che non so esprimere in maniera più efficace con la razionalità. Allora, io vorrei concludere chiedendoti una cosa. Mi rifaccio all'aneddoto che hai raccontato prima, che è l'aneddoto del fico d'India. Questa bambina che aveva un gruppo di bambini di essere accettata, di poter giocare con loro, ma loro la sfidano e gli dicono: va bene, se vuoi giocare con noi devi leccare questo fico d'India. E questo gli crea un trauma, poi un ricordo anche che diventa il frutto stesso, no? Quel frutto lei non lo vorrà più vedere, non lo vorrà più mangiare, non ci si vorrà più avvicinare. Perché a un certo punto nella sua vita accade qualcosa, e quel qualcosa che accade l'ha portata anche ad assaggiarlo il fico d'India, a scoprire che quel fico d'India è buonissimo, e a capire che dentro di lei ha il potere enorme di trasformare i brutti ricordi in cose meravigliose, di togliere il potere agli avvenimenti della vita, ai brutti ricordi, togliere il potere e trasformarli in qualcosa di bellissimo. Vorrei che ci lasciassimo con questo, con la speranza, con il racconto di come tutto si può veramente trasformare in qualcosa di buonissimo, come un fico d'India. Già, perché questo succede quando ci rendiamo conto che non tutti sono al mondo per farci del male, ma ci sono le persone che imparano ad amarci, come succede dalla persona che poi le fa mangiare il fico d'India. Siccome lei non può mangiare il fico d'India perché ha i semini e poi sono cavoli, giusto? Allora glielo passa, glielo fa tipo gelato. Quindi, e poi anche incontrare medici umani, medici preparati, medici come per esempio dottor Fantola, che è uscito dalla sala operatoria e poi ha un ex paziente, anzi una paziente che gli rompe le scatole: per favore mi aiuti a scrivere questa scena. Poi magari lo stesso dottor Fantola mi dice: perché hai scritto che si sveglia e le fanno male i punti? Grazie, tu, a te non ti fanno male perché operi. Perché non voleva, o sbaglio, che non volevi che mettessi che aveva l'artigliata in pancia, che magari si sveglia. Non si sente il dolore. No. È empatia. Tu non lo senti perché tu hai tagliato, grazie. Ragazzi, voi non l'avete sentito il dolore? Quindi questo è. Io sono Io sono molto grata all'ASCOP, ma anche ai medici, a dottor Pintus, che mentre io lo descrivo bulgaro con Cecilia, perché Cecilia era una paziente disciplinata, come è stato tranquillo perché io sono la paziente modello, giusto? No, perché sei avvocato. Ancora appunto che anche io conosco dal primo momento, poi però c'è una persona che ha tutta la gratitudine di Cecilia, ma soprattutto la mia, che è il dottor Solai, che si sta nascondendo perché terrorizzato. Mi ricorderò sempre le parole di dottor
perché Dottor Solaie è più ansioso di lei, ci sono riuscita a contagiare l'ansia anche a Dottor Solaie. E quindi, e poi appunto le volontarie, una per una loro sono dentro il romanzo, perché poi le esigenze narrative fanno sì che alcune scene sono state tagliate. Per esempio abbiamo tagliato la storia d'amore di una delle volontarie. Ho fatto nomi. No, però noi non diciamo niente. Però diciamo che questo libro appunto parla anche delle cose belle della vita, dell'amicizia. Io ho una sala piena di persone che mi vogliono bene, spero che vorranno bene anche a Cecilia. Poi io vi ringrazio, mi sono divulgata troppo. Francesca Casola ha detto che ho finito la collaborazione con il L'ultima cosa, lo vedi a chi l'ha dedicato questo libro? ai miei genitori. Purtroppo è successo che durante la stampa la dedica a loro è finita, e poi purtroppo durante la stesura di questo romanzo io sono stata anche colpita dalla perdita dei miei genitori. Mamma l'aveva letto, però almeno quello mamma l'aveva letto, papà no, però anche quello. Grazie a tutte e tutti. Leggete il romanzo, Francesca è disponibile per il fermacopia naturalmente. Anche perché ho una scommessa con Ulisse. E sono in vendita via, ovviamente. Ulisse ha detto che devono finire i libri, se no lo devo portare a cena. Beh, lo dovresti portare a cena a prescindere. Lui portare a cena.